Puoi scrivere il mio nome nell'ultima pagina della storia, con le tue amare e con torte bugie. Puoi schiacciarmi nella terra, ma come polvere io mi rialzerò. La mia sfacciataggine ti disturba perché sei afflitto dallo sconforto, perché cammino come se avessi pozzi di petrolio che gorgheggiano nel mio salotto. Proprio come le lune e i soli, con la certezza delle maree, come le speranze che volano alte, io mi rialzerò. Volevi vedermi spezzata, con la testa china e gli occhi bassi, spalle cadenti come lacrime, indebolita dai pianti della mia anima. La mia superbia ti offende? Non te la prendere solo perché io rido come se avessi miniere d'oro scavate nel mio giardino. Puoi ferirmi con le tue parole. Puoi trafiggermi con i tuoi sguardi. Puoi uccidermi con il tuo odio. Eppure, come la vita, io mi rialzerò. La mia sensualità ti disturba. Ti sorprende che io dansi come se avessi diamanti alla confluenza delle mie cosce. Sono un oceano nero, impetuoso e vasto, che tra boccante e gonfio avanza con la marea, lasciandomi indietro notti di terrore e paura. Io mi rialzo. Da un passato radicato nel dolore. Io mi rialzo. In un nuovo giorno miracolosamente chiaro. Io mi rialzo. Mi rialzo. Perché io posso. Benvenuti. Servili workout. Buon palla. Si. Calvi. che potrebbe sia. Grazie a tutti